Quando al mattino, negli attimi belli, sorridi a me, beata, se ti guardo e schiudi la pupilla che è baciata, vorrei lavarti il musino, volger dai tuoi capelli una treccia alla cintura, con un fiocco tra i nastri, vestirti una montatura fresca da ragazzetta, poi la cartelletta, la colazione nel cestino e con carezze di parola accompagnarti a scuola dove il mio amore fosse il tuo candore.